Eccoci alla quinta puntata di questo mio racconto. Ci siamo lasciati che arrivo a Tardajos e in questa bellissima sperduto albergo del pellegrino con accolto da Maite e José e quella disavventura avuta con i due pellegrini, chiamiamoli così, pellegrini italiani che vengono espulsi dall'albergo per rumori molesti. Ok, dormo molto bene quella notte e al mio risveglio, chiaramente Maite e José non li vedo perché è ancora molto presto, non sono neppure le 6, però ci fanno trovare a tutti i pellegrini una colazione già preparata, molto abbondante, con caffè, tè, biscotti, è favolosa. Infatti è una cosa che ricordo molto bene, anche perché su ogni tazzina del tè e del caffè avevano lasciato un bigliettino chiuso per ogni pellegrino. Io apro il mio e c'era scritto in spagnolo: è il primer passo mirar el cielo. Che cosa vuol dire? La prima cosa da fare, il primo passo da fare è guardare in cielo. A me sembra un augurio bellissimo e mi commuove. Ogni pellegrino ha avuto il suo, tutti diversi. E niente, faccio la mia bella colazione, commosso da questo biglietto e incomincio e parto. È ancora buio fuori, eh? Tanto la giornata è lunga la sera in Spagna, tanto l'alba fatica ad arrivare, arriva la luce molto più tardi rispetto a noi. E comunque cosa succede? Che mi perdo purtroppo. Il paesino è piccolo, è vero, ma questi sentieri non hanno ben segnato la direzione. Perdo circa mezz'ora, poi vedo in lontananza dei pellegrini molto decisi nel loro passo e quindi vado dietro e proseguo con loro. Mi spiace perché ogni volta che si perde la strada si perde del gran tempo e perdendo del tempo si perdono dei chilometri. Sono chilometri in più che si fanno senza volerlo. Niente, e in questo mio cammino arrivo in una bellissima cittadina, anzi, meglio, arrivo a una vecchia chiesa diroccata in località Sant'Anton. All'interno di questa chiesa diroccata c'è un albergo del pellegrino, ma io ci giungo dopo pochi chilometri, non posso fermarmi. Mi sarebbe piaciuto starci perché veramente è interessante. Comunque proseguo, arrivo in un posto, Villa Casar, e qui mi fermo a mangiare, me la prendo con comodo, ehm, il mio pasto è molto abbondante quel giorno, mi fermo, generalmente, generalmente a mezzogiorno non mi fermavo quasi mai, o meglio, cercavo di mangiare un panino veloce con una birretta, ma mai con un piatto completo. Diciamo che il pasto principale è quello serale, eh. Invece, diciamo, sono un po' corto di energie e preferisco mangiare un pasto completo. E anche qui c'è una wifi e quindi ne approfitto ogni volta per mandare qualche messaggino, far capire dove sono rispetto ai miei compagni che intanto si erano fermati a Burgos, quindi una decina, loro ci sono sulla mia strada, ma sono 10 km indietro. Ehm, Mangio quindi in questo paese, molto carino, e proseguo il mio tragitto. Il mio tragitto dove mi porta? Mi porta a Puente Fitero, che è un paesino diciamo, molto piccolo anche questo, con una chiesa sconsacrata che fa da albergo del pellegrino. Leggendo un po' la guida, avevo proprio il desiderio di fermarmi in questo albergo del pellegrino perché è un albergo pellegrino gestito da una confraternita di San Giacomo di Perugia. Quindi i volontari all'interno di questo albergo sono italiani che mi accolgono molto bene. I posti all'interno, tra l'altro, sono solo 8 posti, quindi
Qui succede che chi prima arriva trova posto, gli altri devono proseguire per trovare un altro albergo. Io sono tra i primi 8, sono il secondo che arriva in questo albergo, attendo l'apertura e mi accolgono Elvia, Alberto e Michele, che sono questi 3 pellegrini, 3 volontari di Perugia, che mi accolgono e mi danno il posto letto. Questo albergo appunto è una chiesa sconsacrata, quindi una bellissima chiesa, adibita proprio all'albergo del pellegrino. In mezzo a questa chiesa c'è un tavolo enorme, è un tavolo da 10-12 posti, molto bello, e qui non c'è un prezzo fisso per l'alloggio e il cibo, loro vanno a offerte. Tutto quello che un pellegrino riesce a dare, quello che vuole dare, che può dare, lo mette dentro una cassettina e l'accoglienza è fatta in modo del tutto gratuita. Insieme a me ci sono 2 americani, c'è un'italiana, ci sono degli spagnoli, i posti chiaramente sono pochi e l'albergo si riempie immediatamente. Arriva l'ora di cena e l'atmosfera è magica. L'atmosfera è magica perché non c'è luce elettrica in questa chiesa e ci sono solo candele, ma prima della cena c'è l'accoglienza, c'è una cerimonia di accoglienza molto particolare, molto forte anche direi. Ehm, I 3 ospitaleri ci mettono sull'altare in circolo e Elvia passa a lavare i piedi a tutti i pellegrini. Lava in maniera minuziosa i piedi martoriati del pellegrino. Io mi vergognavo un po' perché è vero, avevo fatto la doccia, ma i miei piedi erano martoriati. E, come, e come Gesù ha fatto con i suoi apostoli, lava i piedi, li asciuga in maniera delicata e poi dà un bacio ai piedi. Incredibile. È una cerimonia molto forte che mi emoziona tantissimo. Dopodiché, dopo questa cerimonia di benvenuto, viene chiamata così, ci fanno accomodare per la cena e pranziamo a lume di candela. È un pranzo italiano, è una cena italiana, quindi io sono e mi sento a casa, fanno della pasta asciutta meravigliosa come non mangiavo da tanto tempo. E c'è anche un secondo a base di insalata e carne, una cosa meravigliosa. E, finita finita questa cena, praticamente parlando con Elvia, Alberto e Michele, anzi Alberto e Michele mi fanno compilare un registro dove siamo tenuti a mettere il nostro nome, cognome, indirizzo, da dove veniamo, perché stiamo facendo il cammino. E vedo che di questi libroni ce ne sono tantissimi. E tant'è che mi viene voglia di farne passare qualcuno, no? Vedere un attimino, leggere un po' le storie delle persone che mi hanno preceduto. E il che mi viene in un lampo, mi viene in mente di andare a vedere i registri del 2008. Io non ho fatto quel tratto nel 2008, però l'avevano fatto i miei amici, i miei compagni di viaggio, nel mio primo cammino. E meravigliosamente ritrovo su questi registri i nomi dei miei compagni di viaggio, in particolare Ignacia e Raymond. Ignacia, la ragazza cilena che aveva fatto il cammino con noi, e Raymond, anche lui un signore tedesco che avevo incontrato qualche tappa più avanti. È bellissimo e anche questa è una grossa emozione. Io fotografo le pagine di Raymond e di Ignacia e gliele invio, approfittando anche del wifi che c'è all'interno di questo albergo del pellegrino. È veramente emozionante da ritrovare degli amici con le loro calligrafie su questi fogli, su queste schede che ritrovo in questo albergo. Niente, si va a dormire, sempre presto, verso le 10, non più tardi, perché comunque la stanchezza si fa sentire, e ci si risveglia con l'odore del caffè.
I tre ospitalieri ci hanno preceduto nella sveglia e ci hanno già preparato una bella colazione su questo tavolo meraviglioso. E niente, facciamo colazione. È un po' tardi, perché per me le 6:30 è un orario un po' tardi, ehm, però beh, ne è valsa sicuramente la pena. Faccio una foto con questi amici all'uscita e mi rimetto in cammino. È il 13 luglio del 2015 ed è il giorno del compleanno di mio fratello Alessandro. Anche lui ha fatto il cammino in bicicletta qualche anno fa. E allora io mi fermo, faccio una foto, mi immortalo e anzi, più che foto, faccio un video facendogli tanti auguri. Ehm, Costeggio il Canal Castiglia, che è un bellissimo canale che porta a Fromista. E a Fromista gusto forse uno dei più buoni caffè di tutto il territorio spagnolo, meraviglioso. Infatti faccio i complimenti al Signore e, e niente, proseguo il mio cammino. L'obiettivo è quello di arrivare a Carrión de los Condes, che dista da Pontefitero una quarantina di chilometri, poco più di 40 chilometri. Carrión de los Condes, Carrión de los Condes entro in un convento che fa da albergo del pellegrino e qui decido di fermarmi perché ci sono delle suore agostiniane molto carine, di cui parla anche la guida. L'accoglienza è fantastica, no? Perché la prima cosa che fanno è il porgerti un bicchiere d'acqua fresco. Per un pellegrino che ha fatto più di 40 km, trovare un bicchiere di acqua fresco al suo arrivo, qualcuno che ti offre un bicchiere di acqua fresca è veramente un segno di grande accoglienza. Prendo il mio posto letto e dopodiché ci si trova tutti quanti nella- all'ingresso dove le suore dicono quali sono le regole di questa casa. Allora, ognuno di noi dovrà andare a fare una piccola spesa che verrà condivisa la sera insieme agli altri. Chi vuole può partecipare alla messa del pellegrino con la benedizione e niente, regole poche ma ben chiare. Vabbè, chiaramente tutte le volte dicono anche guardate che dopo le 10 bisogna spegnere le luci, bisogna fare silenzio, bisogna avere rispetto per i pellegrini che magari vogliono svegliarsi presto e comunque sono stanchi dalla giornata. Io vado a fare la mia spesa in giro per il paese e prima della cena c'è questa messa nella chiesa lì vicino, proprio attaccata al convento. E, e qui assisto anche a delle suore che suonano degli strumenti molto particolari. Io non li ho mai visti, non li ho visti, ma il suono è talmente celestiale che alla fine della cerimonia mi avvicino a una di queste e dico: Ma che strumento è questo? E lei mi dice che è una cetra che ha imparato a suonare a Siena. Incredibile, anche qui l'Italia rientra in qualche modo. Ha imparato a suonare questa cetra e tra l'altro tra suonare in maniera divina e cantare in maniera sublime mi sembra di sentire degli angeli cantare e suonare. Finita la messa si va a mangiare tutti quanti insieme, si condivide tutto quello che avevamo comprato in una maniera molto, molto sobria, ma anche molto abbondante. Sobria, cibi poveri, ma ben gustosi e abbondanti. Ehm, a fine della cena, praticamente c'è il saluto con gli altri pellegrini e le suore ci tengono una specie, sempre lì all'ingresso, a ognuno di noi ci danno un foglio con dei canti nelle varie lingue europee, no? Ci sono canti in francese, canti in italiano, canti in spagnolo, canti in tedesco e invitano i pellegrini di ogni nazionalità a cantare le canzoni che ci sono scritte su quel foglietto. A noi italiani spetta Azzurro, che è una delle canzoni più conosciute al mondo. E diciamo questo intrattenimento, le suore chiedono a ognuno di noi il perché del nostro viaggio, no?
chiaramente c'è chi vuole rispondere, c'è chi non vuole rispondere, e mi stupisce il fatto che delle persone siano tornate proprio nello stesso albergo del pellegrino dopo anni, ehm, perché l'esperienza è veramente forte. L'esperienza è veramente forte e uno di questi, uno spagnolo, apre il portafoglio, tira fuori una stellina colorata, e questa stellina colorata era la stellina che queste suore avevano regalato ai pellegrini, con la promessa di rivedersi. Eh, e anche a noi spetta la nostra stellina colorata. A tutti i pellegrini viene regalata questa stellina colorata che dovrà essere custodita e magari riportarla un domani nello stesso albergo, a ricordo di questa bella accoglienza. Si va a dormire, che sono le 10, 10 e mezza, e si dorme in maniera serena. Ho vissuto tra Pontefitero e Carrion de los Condes veramente due bellissime esperienze. Bene, si dorme bene, sono camerate di 20-25 persone, ma si dorme in maniera veramente bene. E all'indomani si riparte per Sahagún, ma questo sarà il tema della prossima puntata. Ciao a tutti, un abbraccio.